Ulisse giunge all'isola di Eolo, signore dei venti. Il dio benevolo gli dona un sacco che racchiude tutti i venti del mondo, perché solo la brezza favorevole lo riporti a casa. Ma quando Itaca è ormai in vista, la curiosità e l'avidità dei suoi uomini prevalgono. Aprono il sacco e i venti si scatenano furiosi. La nave viene travolta, ricacciata lontano e la speranza svanisce. Ora il mare ci inghiottirà per la vostra follia. Eolo, vedendoli tornare, li scaccia. Non ti aiuterò di nuovo. Certo è che sei odiato dall'Olimpo e chi gli dei odiano io non posso proteggere. Ulisse riprese il mare e il mare lo portò in un luogo che sembrava tranquillo, la terra dei Lestrigoni, un porto silenzioso circondato da scogliere dove le acque parevano dormire. Ulisse mandò alcuni uomini in esplorazione. Essi giunsero al palazzo del re Antifate e lì l'inganno si rivelò. Il vostro viaggio finisce qui, dentro le mie viscere. Subito la città si sollevò. Dalle rocce i Lestrigoni scagliarono massi enormi sulle navi intrappolate nel porto. Solo Ulisse riuscì a fuggire, spingendo i remi tra la schiuma e il sangue. E così, con una sola nave rimasta, l'eroe approdò infine all'isola di Ea, la dimora della maga Circe, senza sapere che un nuovo incanto lo attendeva. Un sortilegio che avrebbe mutato i suoi uomini in bestie. Così sia. La leggenda si compie ora. Iscriviti subito. Ulisse ha già salpato e chi resta indietro perde la sua storia. E se non hai visto le puntate precedenti, recuperale adesso, perché l'epopea più spettacolare mai raccontata non aspetta nessuno. Euriloco era rimasto indietro, diffidente. Non entrò nel palazzo della maga. Udì soltanto le grida dei compagni. E poi il silenzio. Un silenzio che pesava come una tomba. Quando tornò alla riva, il terrore gli aveva spento la voce. Solo dopo molto mi narrò ciò che aveva udito. Gli chiesi di guidarmi là, ma egli rifiutò. Non mi avrai più come compagno di morte! Così presi la spada e partii da solo. Nessun uomo quella sera osò seguirmi. Ti attendono le arti di Circe, figlio di Laerte. Ella ti porrà un filtro e con la sua verga tenterà di mutarti. Ma prendi questa pianta, il moli. Ha radice nera e fiore bianco come la neve, nessuna magia può vincerla. Quando la maga ti inviterà al suo letto, chiedile di giurare sullo stige affinché mai più trami contro di te e i tuoi compagni. Così parlò il messaggero degli dei. Poi il suo volto si dissolse come luce nel vento e il bosco tacque. Entrai nel palazzo. La maga mi accolse con un sorriso, mi porse una coppa colma di vino e la bevvi senza timore.
Attesi il sortilegio, ma nulla mutò in me. Aspetta! Hermes mi aveva parlato di te, Ulisse. Riponi la spada, non temermi. Vieni, siedi accanto a me. La costrinsi a giurare sullo Stige affinché mai più trami inganni contro di me e i miei compagni. Poi la pregai di liberare i miei uomini e con parole di potere toccò le loro fronti. All the whispers, they're whispering. All the whispers, I hear them. They're everywhere. E quanto restaste, Ulisse, nella casa della maga? 1 anno intero, o re Alcino. Lì trovammo pace e oblio, dopo tanto dolore, ma infine il richiamo del mare tornò a battere nel mio cuore. E i miei compagni mi spinsero a chiedere alla dea la via del ritorno. Ma non avrei mai immaginato quale strada mi avrebbe indicato. Non un sentiero tra le onde, ma un cammino verso l'ombra, verso il regno dei morti. Oltre l'oceano dovrai spingerti fino alle terre dei cimmeri, dove il sole non sorge mai. Là, dove il Cocito e il Piriflegetonte si uniscono nell'abisso dello Stige, scaverai una fossa nella terra nera. Versa miele e vino, poi acqua pura e infine spargi farina bianca, dono di pace ai morti. Invoca le ombre, prometti sacrifici agli dei inferi quando tornerai a Itaca. Poi immola un montone e una pecora nera e con la spada difendi il sangue finché non giungerà a Tiresia. Solo lui ti indicherà la via del ritorno. Dopo le parole di Circe, raccolsi i miei uomini e ci preparammo al viaggio. Salpammo in silenzio, spinti dal vento del nord, verso i confini dell'oceano, là dove il mondo finisce e comincia il regno dell'ombra.
Penore, sei tu? Come sei giunto fin qui? Ulisse, il sonno mi tradì sul tetto di Circe e caddi nel vuoto. Ora giaccio senza tomba, né fuoco né nome. Quando tornerai all'isola di Eea, brucia il mio corpo e pianta sul mare il mio remo, che io viva nel ricordo dei vivi. Lo giuro, Elpenore. Avrai la pace che meriti. Guardate! Ulisse, figlio di Laerte, perché violi il silenzio dei morti? Cerco la via del ritorno, o saggio. Circe mi ha detto che solo tu puoi mostrarmela. Poseidone non ha dimenticato l'offesa. Il tuo mare sarà tempesta, la tua strada dolore. Giungerai all'isola del sole, ma bada, non toccare le mandrie sacre di Helios. Se lo farai, i tuoi compagni moriranno e tu solo vedrai ancora la luce. E se tornerò, cosa troverò in patria? Uomini che banchettano nella tua casa. Li sterminerai. Ma la pace non è nel sangue. Porterai un remo lontano dal mare finché qualcuno lo scambi per un ventilabro. Lì offrirai sacrificio a Poseidone e allora il tuo cuore troverà riposo. E dopo il riposo, cosa resterà di me? Il tuo nome e il vento del mare che ancora parlerà di te. E appena se ne andò la riconobbi, prima col cuore che con lo sguardo, perché nessuna ombra può nascondere l'amore di un figlio. Madre, perché siete qui? Fu la nostalgia di te, il desiderio di sapere se eri ancora sotto il sole o se il mare ti aveva inghiottito. Fu il dolore a spegnere in me il respiro. Lasciami toccarti, madre mia, un solo abbraccio, prima che tu svanisca.
Non puoi, figlio mio. I vivi e i morti non si sfiorano. Solo il ricordo unisce le sponde dell'abisso. Non piangere per me. Pensa alla tua sposa, al tuo regno, e torna là dove gli dei ti attendono. Così svanì l'anima di mia madre, dissolta nella nebbia, e il mio cuore fu più leggero e più greve insieme. Ulisse, certo hai visto molte ombre laggiù. Raccontami, hai incontrato altri eroi illustri? Sì, vidi Agamennone, il re trafitto dal suo sangue. Vidi Achille, più splendente di quando era in vita. Vidi Aiace, che ancora tace nel suo orgoglio. E vidi Eracle, che camminava tra le ombre come un dio tra i mortali. Molti altri vidi, ombre di guerrieri e re, troppi per raccontarli tutti. Tornammo da Circe. Ella ci accolse e ci offrì riposo. E quando sorse il nuovo giorno, come promesso, seppellii il compagno caduto e piantai il suo remo sulla spiaggia, perché il mare ricordasse